La contiguità tra la politica e la gestione delle banche è un dato ormai sotto gli occhi di tutti e soltanto la magistratura verificherà se ci sono delle responsabilità diverse rispetto a quelle attribuite forse agli amministratori. Spero che tutta la politica, quindi anche il Partito Democratico, fin dai primi atti della prossima legislatura, decida di cambiare la legge Amato e quindi di prevedere che le fondazioni, che sono gli azionisti delle banche, non siano condizionate dai partiti.